Aveva sferrato ad Agostino un colpo durissimo. I due non aggiunsero altro. Proseguire sarebbe stato troppo doloroso. Annibale scrisse a Ludovico a Bologna per spiegargli le ragioni della frettolosa e incresciosa dipartita del fratello e per sfogarsi raccontando come la situazione fosse poi degenerata. Il tutto succedesse per l'insopportabile sacenteria di Agostino, che mai contento di quanto io faceva, trovandovi sempre il pelo nell'uovo, mi rompeva i toli giù di sesto, e conducendo continuamente poeti, novellisti e cortigiani sul ponte mi impediva, mi disturbava, ed era cagione che non faceva egli, né lasciava fare agli altri. Terzo e ultimo capitolo. Le favole degli antichi maestri. Il cortigiano del cardinale Odoardo Farnese era uscito da poco dal semplice alloggio di Annibale sotto i tetti del palazzo. Aveva chiuso piano dietro di sé la porta perché il silenzio del maestro aveva riempito tutta la stanza e non lasciava spazio a nessun altro rumore. Ora anche Annibale stava scendendo quei gradini e mentre scendeva stringeva i pugni e le unghie piatte e sporche di colore gli incidevano la palma della mano. Silenzioso a chi gli avesse domandato qualcosa, procedeva camminando con passo saldo e più severo del solito, ma come sempre senza cercare l'attenzione di alcuno. Dentro un fuoco gli si era acceso nel ventre e gli pareva che una mano gli stringesse il cuore. Attraversava saloni e stanze e la luce chiara che li invadeva si rifletteva dalle pareti alle pareti. Si ombreggiava negli stucchi e si colorava attraverso le stoffe, ma ad Annibale non bastava. E poiché là, su ogni cosa costruita, la luce semplicemente si appoggiava e poi spariva senza dargli sollievo, voleva raggiungere il grande portone che si apriva sulla piazza, uscire all'aria aperta e respirare. Innumerevoli erano le sale del palazzo che si aprivano una dentro l'altra e una dopo l'altra si affacciavano sui corridoi. I corridoi finivano in altre sale che scendevano per le scale. Annibale procedeva, sapeva dove andare, eccolo ora in piena luce e poi di nuovo in quell'ombra fresca che precedeva l'ingresso e infine davanti al portone. Fuori adesso era fuori. Fuori adesso era fuori. Usciva come aveva fatto altre volte, ma gli pareva per la prima volta lì a Roma di avere gli occhi aperti su certi pensieri. Cosa si aspettava dal cardinale? Non lo sapeva nemmeno lui. Forse Agostino, suo fratello, trovandosi nella stessa circostanza, avrebbe saputo condurre la cosa in modo diverso, ma lui era Annibale e negli affari personali con i signori si era sempre fatto guidare solo da se stesso e spesso dal silenzio. Solo ora che Agostino era morto, Annibale si faceva venire questi pensieri. Agostino, per un attimo lo rivide davanti a sé poco prima che lasciasse amareggiato Palazzo Farnese. Da quella volta non l'aveva più visto.
Da cosa era stato turbato il cardinale? Perché oggi arrivava tra le sue mani un compenso così misero? Avrebbe voluto solo maggiori denari. Aveva forse inteso che il cardinale non era rimasto soddisfatto del suo operato, improvvisamente. Solo in apparenza, perché no, il cardinale era soddisfatto, ma nemmeno lui sapeva più bene quello che era giusto o sbagliato, ciò che desiderava e ciò che rifiutava. Gli animi sono travagliati dalle immagini e gli uomini non sono mai soli di fronte a una pittura, per quanto imparziali credano di essere. Ci sono il potere, la convenienza politica, quella economica. Su quell'immagine poggiano i loro amori, i loro ricordi, le loro invidie, si giocano il loro prestigio, i loro desideri come non mai oggi a Roma, con le prescrizioni su ogni cosa. Della Controriforma che a maglie strette controlla la città, valgono grandemente gli accadimenti religiosi e il potere che portano. Così là davanti all'opera una moltitudine di occhi si affolla e tutti insieme consumano il giudizio e la portano via dalla capacità di vedere con vera emozione. Cosa vi può essere di illecito in un corpo nudo che lotta per amore? L'uomo ha nascosto per molto tempo la verità, l'ha truccata e imbellettata, misurandosi con virtuosismi e aggiungendo artifici, colletti alti a perle, incrostando la natura e sciupando prezioso colore per altre mani, pensando così di mutare la natura dell'uomo e delle sue cose, ma quelle rimangono uguali, pensava Annibale, per sempre l'essenza di quelle cose non muta. L'amore rimane amore, l'odio rimane odio. Non serve truccare i malfattori da cavalieri, essi continueranno a truffare anche se ben vestiti. E chi inganna l'occhio o il pensiero scrivendo versi o dipingendo pareti mortifica ancor più la storia, perché dalla sua opera rimane traccia viva. Annibale aveva sempre sentito forte dentro di sé questo motto e sapeva che è l'uomo stesso che può cambiare le cose e che ora, se solo lo avesse voluto, l'uomo avrebbe potuto anche disvelare la verità della natura. Era questo lavoro che giorno dopo giorno lo aveva fatto crescere a Bologna e poi lo aveva portato a Roma ed era proprio quel motto interiore che il cardinale Edoardo Farnese aveva saputo riconoscere nella sua opera. Per questo Annibale, che serbava per quell'uomo una profonda gratitudine e sempre ne avrebbe serbata per tutta la sua famiglia, a maggior ragione adesso era turbato dallo sbandamento del cardinale. Roma lo aveva nutrito di verità classiche e armoniose. Roma lo aveva accolto e riparato, gli aveva confermato e fatto sentire la ragione della sua arte. Gli aveva fatto respirare la stessa aria di Raffaele e Michelangelo. Raffaele e Michelangelo. E insieme ai suoi fratelli all'opera che nasceva da Michelangelo, Merisi, detto il Caravaggio, Annibale sentiva che una nuova arte poteva cambiare la pittura. Roma, solo ora dolorosamente, la stringeva tutta fra le mani. Per anni era stato piegato a dipingere Ercole e Ulisse nel camerino e poi la galleria, e ora avrebbe voluto la stessa forza di un tempo